L'ultimo mire a lontanze, a capare il sole e l'ombre, a un'altra e l'esimo a cattarci. Si vede tra i asti, ci asco con voi, chi ci dita che moro con i voi, a te con acqua. Senna amare poi avondare, a paraglia dopo volare, non è vera, non è solta, non è solta la maniera. Grazie per la visione!